Non importa, comunque la legge l'ha fatta passare, no? Se ci saranno nuove elezioni, cercheremo un altro politico. Magari dall'altra parte, sì. Già te ne vai? Sì. Ma domani ripasso. Mamma, ma è una torta. Non l'hai neanche assaggiata. Sono arrivato fino al ghetto a prendertela. Oramai non mi piace più niente. Perché lo dici? Sforzano. Piove troppo. Aspetta un pochino. Sono coperto bene. Ti faccio piacere mangiare. Un pezzettino. Quanto ne faccio? Un piccolo. Un piccolo. Piove troppo. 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 Stai a fare una cazzata Cammina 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 Grazie a tutti.